I say only first question! How many bedrooms in your... Adesso se io ti sdereno un po' con la mia poesia in italiano, d'accordo? Non te ne andare, non te ne andare che ti faccio due gonadi così, d'accordo? Allora, faccio solo una prova di microfono con una... quanta fatica corse in te, che portava fino su Tacamia, sempre da sul col me pensé, chissà quando farà una via. Certo che dopo una giornata vai, cammina 2 ore prima, arriva a casa, pensava sa vita, sì, finirà mai. Ok, la prima poesia si chiama L'amore è Alessandro Del Piero, che costringe il passero giallo a bere cisterne d'acqua infinite fino a quando non gli scoppiano le reni. È una poesia d'amore non corrisposto, l'unico che... salute, cos'è un lazzaretto? Qualcosetta per te, poi riprendiamo, non è tutto così lo spettacolo, ecco, un po' di amaro non te ne è. Allora la poesia parla di amore non corrisposto, che è l'unico amore possibile e immaginabile per salvarsi dalle malattie venere. L'amore non è altruismo. L'amore Alessandro Del Piero, che sbronzo di acqua oliveto costringe il passero giallo ad un rapporto sessuale senza preservativo, o con un preservativo comprato al Todis o all'Inns o all'Idl, quelli gravidanza sicura, quelli che usava Freddie Mercury. Poi però si pente del gesto, ma ormai è tardi, il passero è incinta e bisogna portarlo in Messico ad abortire, perché nel contratto del penuto sta scritta la clausola di licenza in caso di maternità. Ma l'uccellino non ne vuole sapere, ama Del Piero, lo vorrebbe sposare, rendere padre di un uovo alla Cocchebolo. Via, non so cosa farmene di te, io amo solamente la vecchia signora. Queste parole per il passero giallo sono come un uncino sotto le ali. Da quel giorno il suo ultimo volo sarà una discesa verso il supplizio, bacinelle d'acqua bevute sino alla resa incondizionata delle reni, una fine lenta, un addio precoce alle luci della ribalta. Eppure, signori, eppure questo amatore ferito rifarebbe tutto da capo, poiché, diciamocelo, ci piace stare male per amore. È un abbondante pentolone di brodo di giuggiole nel quale sguazzare. Fa bene alla salute stare male per amore, non subito, non sia mai, ma alla lunga fa bene alla salute. Simula sostanze nel cervello che neanche il cervello sospettava di possedere. Ci monta come uno spudorato desiderio, così, di fare del bene alla cazzo di cane, occupandoci di fame in India. Ci viene voglia di portare il gatto da veterinario, di visitare un pronto soccorso, di schiacciare le zecche che tormentano i cani randagi. Quando stiamo male per amore, siamo tutti un tantino più stalinisti con noi stessi e brutte copie di Madre Teresa di Calcutta con gli altri. Stare male per amore ci costringe a versare cascate di lacrime vedendo prostituita la raccolta differenziata. Ma cosa fai? Sei pazzo? L'umido qui, la plastica là, il vetro laggiù, la carta lassù, ma Dio santo, non ci pensi mai ai poveri tonni nel mar dei sargassi costretti a inghiottire la tua merda? In effetti... In effetti, non sono Luigi Di Maio. Non ci penso mai. Passatemi del cilicio, che me lo sbatto sulla schiena come la Binetti, perché mi sento in colpa. La sofferenza del cuore è il vero motore dell'economia reale, ma anche dell'economia sommersa. Si arricchiscono tutti, dall'esorcista all'imbianchino, per non parlare del domatore di leoni. Se non ci fossero le pene d'amore, la vita sarebbe un tantino più brutta, triste come la nebbia, ladra impunita quanto la Juve.